butterfly una vita standard le stesse abitudini gli stessi abiti gli stessi oggetti le stesse cose da guardare in tv mi hanno sempre detto cosa dire cosa fare cosa pensare un contenitore da riempire anche con i desideri degli altri con un'etichetta attaccata e mi sento un'aliena che vive in un mondo che non le appartiene una campana stonata che rintocca il suono di note diverse mi chiudo sempre più nel mio guscio come un bozzolo maturo in silenzio ed in solitudine in attesa di trasformazione una farfalla una bellissima farfalla mostra grandi ali colorate che risaltano nel grigio standard uniforme e spicco il volo verso la libertà di essere finalmente me stessa grazie a tutti